Benvenuti sul mio canale, guerrieri della musica, sempre in compagnia del vostro stimatissimo e ammagliante Munzik. Continuiamo il nostro emozionante viaggio alla scoperta della musica rock. Oggi ci soffermeremo sul fenomeno della British Invasion avvenuta nei magici anni 60. Perché la musica britannica, che emergerà nel corso di questi anni, non sarà solo un fenomeno che interesserà il Regno Unito, ma scalerà anche le classifiche negli Stati Uniti, superando gli artisti americani del rock and roll anche in popolarità. Oltre ai Beatles, che faranno da apripista per tutta la musica inglese, approderà sul suolo americano anche un altro nutrito esercito di band britanniche, capace di cambiare per sempre il volto della musica rock. Quali sono stati i gruppi capaci di imporsi con il loro sound e atteggiamento innovativo nel fiorente e spesso conservatore panorama musicale americano? Mettetevi comodi e andiamo a scoprirlo insieme in questo nuovo video. Pronti a partire? Non dimenticate il like se il video vi è piaciuto e iscrivetevi al canale. E ora andiamo! Gli anni 60 furono un decennio di rivoluzione culturale e musicale e il Regno Unito si trovò al centro di un terremoto sonoro che avrebbe scosso il mondo intero, il rock inglese. Inizialmente la musica popolare americana, in particolare il rock and roll e il rhythm and blues, aveva dominato le classifiche e ispirato generazioni di giovani musicisti britannici. Ma quello che iniziò come emulazione si trasformò rapidamente in innovazione, culminando in un'onda d'urto che travolse gli Stati Uniti, nota come la British Invasion. Tutto ebbe inizio nei fumosi club di Liverpool e Londra, dove band come i Beatles e i Rolling Stones affinavano il loro sound. I Beatles, con le loro melodie orecchiabili, l'armonia vocale impeccabile e un'immagine pulita e amichevole, furono i primi a sfondare. Il loro arrivo negli Stati Uniti nel febbraio del 1964, con l'epocale esibizione all'Ed Sullivan Show, fu un vero e proprio spartiacque. Milioni di telespettatori americani rimasero ipnotizzati e la Beatlemania dilagò a macchia d'olio, portando il singolo I Want to Hold Your Hand direttamente al numero 1 delle classifiche di Billboard. Il successo dei Beatles aprì le porte a un'ondata di band britanniche con sonorità diverse ma ugualmente accattivanti. I Rolling Stones, con la loro immagine più ribelle e un sound più grezzo e radicato nel blues, si posizionarono come l'antitesi più pericolosa dei Fab Four. Canzoni come I Can Get No Satisfaction conquistarono il pubblico americano con la loro energia irriverente e i testi provocatori, scalando rapidamente le classifiche e consolidando la loro reputazione come la più grande band di rock and roll nel mondo. Ma la British Invasion non si limitò a questi due giganti. Vediamo alcune delle band più influenti di questo periodo. Sebbene non abbiano lasciato un segno indelebile nella storia della musica come altre band, gli Herman's Hermits ebbero un contributo significativo all'invasione britannica, distinguendosi per il loro stile pop più leggero e un'immagine pulita che li rese estremamente popolari, seppure più negli Stati Uniti che nella loro madre patria. Furono capaci di vendere oltre 40 milioni di dischi a metà degli anni 60 e nel 1965, non ci crederete, ma piazzarono più canzoni nella top 10 degli Stati Uniti dei Beatles, ben 7. Questo grazie anche alle numerose apparizioni in programmi televisivi statunitensi di grande risonanza, come il gettonato The Ed Sullivan Show, e alla partecipazione di diversi film. La loro forte presenza nel panorama musicale americano contribuì a diffondere perfino la Hairmania, una versione più giovane e leggera della Beatlemania. Più innovativi e sicuramente determinanti nel gettare le basi di ciò che diverrà di lì a pochi anni la musica rock saranno i Kings, pionieri di un suono più duro e grezzo, ben rappresentato dal loro singolo del 1964, You Really Got Me. Canzone poi reinterpretata da un certo Van Halen.
Un brano caratterizzato da power chords distorti e un riff di chitarra aggressivo, ottenuto dal chitarrista Dave Davis tagliando l'altoparlante del suo amplificatore. È considerato un precursore del punk rock e dell'heavy metal. Inoltre, a differenza di molte band della British Invasion che si concentravano su temi più generici, Ray Davies, il principale cantautore dei Kings, scriveva testi che offrivano un acuto commento sociale e ritratti della vita quotidiana e delle eccentricità della società britannica. Il loro stile unico e la loro innovazione musicale influenzò numerose band successive, sia nel Regno Unito che negli Stati Uniti, tra cui i The Who, The Jam e molte altre band indie rock e punk. Brian May, chitarrista dei Queen, ha detto su di loro: hanno piantato il seme che è cresciuto nella musica basata sui riff. Profondamente radicati nel blues e nel rhythm and blues americano furono invece i The Animals, capaci di reinterpretare e dare nuova vita agli standard blues e rhythm and blues, con una grinta e un'interpretazione energica e sporca tipicamente britannica. Il loro maggiore successo, House of the Rising Sun del 1964, divenne un brano iconico capace di raggiungere il primo posto sia nel Regno Unito che negli Stati Uniti. Questa canzone folk tradizionale, riarrangiata con la voce graffiante di Eric Burdon e l'organo distintivo di Alan Price, mostrò la loro capacità di fondere generi diversi e di creare un suono unico. L'ascolto di questo brano spingerà l'americano Bob Dylan verso la sua svolta elettrica nel folk rock. Erano noti per le loro esibizioni dal vivo elettrizzanti e la loro presenza scenica accattivante. La loro energia grezza li rendeva un atto imperdibile. La voce potente, graffiante e carica di soul di Eric Burdon era un elemento chiave del loro sound, rendendoli immediatamente riconoscibili e distinguendoli dai loro contemporanei. Il loro suono blues rock aprì la strada allo sviluppo del blues britannico, influenzando band rock successive come i Rolling Stone e i Led Zeppelin. Altra band che contribuì a definire il genere blues rock, mescolando elementi di rhythm and blues con un'attitudine rock, furono gli Yardbirds. Band rimasta nella storia anche per aver ospitato tra i suoi ranghi 3 chitarristi leggendari che avrebbero poi lasciato un'impronta indelebile nella storia della musica. Eric Clapton fu il primo chitarrista solista della band. Lasciò poi la band perché riteneva che si stesse allontanando troppo dalle radici blues per diventare più commerciale. Il suo successore fu Jeff Beck, che introdusse un approccio più sperimentale e innovativo alla chitarra, esplorando suoni psichedelici e tecniche avanzate. Fu poi il turno di Jimmy Page, entrato inizialmente come bassista e poi come secondo chitarrista. Contribuì in seguito, con l'allontanamento di Beck, pare per atteggiamento poco professionale, a spingere il suono della band verso l'hard rock e il proto-heavy metal, prima di fondare poi i suoi Led Zeppelin. Gli Yardbirds non solo quindi contribuirono a portare il blues e il rock britannico negli Stati Uniti, ma giocarono un ruolo fondamentale nell'evoluzione del suono della chitarra rock. Man mano che il decennio avanzava, il rock inglese continuò a evolversi, assorbendo nuove influenze e sperimentando con generi diversi. Verso la fine degli anni 60, artisti come Cream, con Eric Clapton al centro, pionieri del power trio e dell'hard rock, e Led Zeppelin, che avrebbero poi definito il sound dell'heavy rock negli anni 70, emersero, spingendo ancora più in là i confini musicali e consolidando la posizione del Regno Unito come una fucina inesauribile di talenti rock. Ma questa è una storia che dobbiamo ancora raccontare. La scalata del rock inglese nelle classifiche americane non fu solo un fenomeno musicale, ma un vero e proprio evento culturale. Dimostrò come la musica potesse trascendere i confini geografici, influenzare le tendenze della moda e del comportamento e creare un ponte tra 2 culture apparentemente diverse. Gli anni 60 videro l'affermazione definitiva del rock britannico, un urlo vibrante che ancora oggi risuona potente nella storia della musica. Grazie per avermi seguito in questo viaggio nel mondo della musica. Se il video vi è piaciuto, lasciate un like, iscrivetevi al canale e fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Monzik vi saluta. Stay tuned, stay rock!